Fondamentalmente, Arsenio Lupin è un lupo solitario che di tanto in tanto fa visita ai suoi amici i quali possono avere una morale indiscutibile ma una lealtà incrollabile Ehi, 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 e tu dove pensi di andare? Forse si è perso Non è male vestito così Ah, ho capito, ho sbagliato uscita Quella di servizio è di là Non fate i maleducati, non si trattano così i nuovi Lo riferirò al preside Nascono col cucchiaio d'argento in bocca e la merda nella testa Benjamin Ferrell Hassan Diou Piacere, Hassan Buongiorno Buongiorno, due ridotti per favore Grazie Allora vi servirà una mappa Oh, è pieno di tunnel Pensate che lì sono segnati solo quelli aperti al pubblico Non è di là Sicuro? È da tanto che camminiamo Sono sicuro, vieni Lo riconosci adesso? Sì Bravo Tutto ok? Sì Siamo quasi a metà Ok Allora si parte Ehi, amico Andrà tutto liscio Calma e precisione, come al solito Sono io quello agitato, te lo ricordi? Oh no Oh sì Oh no, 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 no Devo andare in fondo? E io ci vado Parliamo con come Porca troia Merda Fortuna che ho te che mi tiri su il morale Ehi, sei il mio migliore amico Dovresti confortarmi, non dirmi la verità Calmo Non prendertela con me Ma con Pellegrini No, ricomincio Tu smetti di dire quel nome Ci ho provato Ha capito il trucco L'altro giorno non ho detto niente Ho solo pensato a Pellegrini Ma con Pellegrini